Oggi ospitiamo una cult metal band russa che al 14° album unisce la sua base folk a influssi gothic ed elettronici in maniera molto convincente. Per chi va oltre la superficie nella conoscenza del folk metal, i russi Alkonost non saranno un nome nuovo. Nati nel 1996, hanno pubblicato il loro esordio Song of the Eternal Oak 4 anni più tardi. Da allora sono ben 14 full length all'attivo della band. Una carriera in cui, dalle origini black folk, si è passato a qualcosa di più centrato sul secondo genere, passando per il pagan, per il power e tanto altro. Un percorso che continua ancora oggi con Dar Salamandri, traducibile come Il dono della salamandra. Uscito lo scorso 30 agosto, è un lavoro che parte ancora una volta dal folk. Rimane il fuoco, è proprio il caso di dirlo visto il concept basato su questo elemento, attorno a cui gli Alkonost costruiscono la loro musica. Si tratta di un elemento pervasivo sia nelle melodie della chitarra del mastermind Andrei Loze, sia in quelle degli strumenti musicali. Non manca però una nota più lenta e malinconica che guarda il gothic metal, un influsso che a sua volta ne traina altri nella musica di Dar Salamandri. A tratti i russi sfoderano il più classico degli elementi sinfonici, ma più spesso invece tirano fuori addirittura un lato elettronico che ben si interseca con quello folk. E in più si possono trovare lievi influssi anche da power, heavy, alternative e altro ancora. Il risultato di tutto ciò è un metal moderno che però più che sulla potenza, pur notevole, punta su atmosfere nostalgiche, sognanti, di grande impatto e su melodie a presa rapida. In entrambe parte del merito e del florilegio di suoni che affolla in maniera però ben studiata la musica degli Alkonost e soprattutto della bellissima voce di Ksenia Popuzhanskaya. La cantante è infatti eccellente nel cambiare registro e i suoi toni pieni danno a Dar Salamandri una marcia in più. Seppur il vero segreto dei russi sia nell'ispirazione. Nonostante i tanti album alle spalle, si sente che il gruppo ha ancora qualcosa da dire e non ha pubblicato quest'album tanto per farlo. La miglior dimostrazione di tutto ciò sono pezzi come Razoi Yogon, incredibilmente catchy, ti entra in testa sin dal primo ascolto, oppure Salamandra, lenta e sensuale. La mia preferita è però Molniglia, in cui gli Alkonost sfoderano tutto il meglio del loro repertorio. Tra momenti dance folk molto catturanti e una struttura che mette in mostra orchestrazioni e tanto altro, sono 4 minuti variopinti e mai noiosi. Tuttavia anche il resto della scaletta ha molto da offrire. Tra i suoi 9 pezzi non ce n'è neppure uno meno che buono, mentre tutti hanno almeno una peculiarità o qualcosa da dare. Poi certo, forse non stiamo parlando di un lavoro di spiccata originalità nei suoi stilemi, né di un capolavoro clamoroso. Tuttavia, Dar Salamandri non ci va neppure troppo lontano. Parliamo di un album di grande spessore, pieno di qualità e tutto da scoprire. Forse potrebbe far stargere qualche naso tra i cultori del metal più tipico, anche se parliamo di folk e di gothic. Ma per chi ama anche le incarnazioni più moderne del genere e vuole qualcosa di catchy e coinvolgente a livello di atmosfere, noi lo consigliamo con calore. Voto di Heavy Metal Heaven 88 su 100. La nostra settimana è al termine. Se hai apprezzato questa recensione puoi mettere like, condividerla e commentare. Ti esortiamo inoltre a iscriverti al nostro canale e ad attivare la campanella degli avvisi per rimanere sempre al passo con i video che pubblichiamo ogni pochi giorni. Infine siamo anche su Facebook, Instagram e Pinterest. Trovi i link ai nostri profili qui sotto. Ci vediamo la prossima volta!